vedo più niente. Ok. Adesso voglio che rientri nel tuo corpo per cominciare un viaggio verso alcuni ricordi importanti nella tua vita, che può essere la vita di Chiara o può essere la vita in un altro corpo con un altro nome, non ha importanza. Sei già nel tuo corpo? Sì. Adesso viaggia verso la causa del bruxismo. Vai verso un ricordo legato alla causa del perché tu stringi e strofini i denti, soprattutto durante la notte. Ci sei già? No, Cosa vedi? niente. Adesso, allora, viaggia verso il ricordo o verso la causa del perché mangi le unghie. Vai, avanza, vola, verso questo ricordo, verso questa causa. Qual è la causa? Cosa vedi? Mia mamma che mi sgrida. Bene. Quanti anni hai? Sono piccola. Quanti anni hai? 8, 9. 8-9. Perché la mamma ti sta sgridando? Perché non capisco quello che i compiti. E tu come ti senti? Sto male. Non sono stupida. E tu lo dici a lei che non sei stupido? No, Perché? perché urla, non mi ascolta. Avanza un po' in questo ricordo e dimmi cosa succede dopo che tua madre ti ha sgridato. Mi dà una sberla in testa e mi graffia. Tua mamma ha le unghie lunghe? Sì, Dove ti ha graffiato? su una spalla. E tu cosa senti dopo che lei ti ha graffiato a causa di questo graffio? Rabbia. Bene. Vai un po' più avanti in questo ricordo e dimmi cosa succede dopo che tua madre ti ha graffiato con le sue unghie sulla spalla. Cosa succede? Io rimango lì, davanti al libro. Bene. Adesso, Chiara, ascoltami bene. Tu mangi le unghie, hai capito già perché? Perché il senso di impotenza, la delusione, la frustrazione, la rabbia, il dolore, la tristezza e la sofferenza che ti causa tua mamma durante quel rimprovero e che a causa di quel rimprovero, con le sue unghie lunghe, ti ha graffiato, ha fatto scatenare in te il desiderio di eliminare quelle unghie. Adesso, se vuoi guarire dall'impulso di mangiarti le unghie, devi liberare tutta questa rabbia, tutto questo senso di impotenza, tutta questa frustrazione, tutto questo dolore, tutta questa sofferenza che ti ha causato quel momento e buttarla via, o meglio, trasformarla. Voglio che tu concentri tutti questi sentimenti che sono la causa del tuo bruxismo
voglio che concentri tutti questi sentimenti negativi e con la luce della tua anima, con l'aiuto del tuo maestro e con l'aiuto di quella luce che lampeggiava lì da quando siamo partiti per questo viaggio, voglio che tu trasformi tutta questa energia negativa in energia positiva, trasformala in amore, trasformala in felicità. E con questo amore, con questa felicità, con questa luce, finalmente riuscirai a distruggere tutta questa negatività, perdonare tua madre che per ignoranza si è comportata in quella maniera e tu sarai libera dal bruxismo. Lo vuoi fare? Ci riesco. Non ci riesci? Chiedi al tuo maestro di aiutarti. Chiedi al tuo maestro di portarsi via tutto quel dolore, tutta quella rabbia, tutta quella sofferenza. Apri il tuo cuore, perdona tua madre e consegna tutto questo dolore, questa rabbia al tuo maestro. È lì per aiutarti, sempre con te, per proteggerti. Consegnala a lui. Consegna tutto questo negativismo nel suo nome. Tira fuori questo dolore, tira fuori questa tristezza, questa rabbia. Fuori, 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 con questa luce, questa energia, con tutta te stessa. Avvolgi tutto questo dolore, questa tristezza, questa rabbia in una bolla di luce e consegnala al tuo maestro. Liberati, liberati, Chiara, liberati. Consegna tutto al tuo maestro. Racchiudi tutto in una bolla di luce. Se sei piena di questa rabbia, se sei piena di questo dolore, se sei piena di queste paure, ritorneranno quegli esseri che hai visto in quella libreria. Liberati. È un atto di volontà. Sì. Fallo. Sì. Consegna tutto al tuo maestro in una bolla di luce. Quella luce che ti accompagna da quando abbiamo cominciato questo viaggio. Quando finalmente avrai consegnato tutto e non senti più quella rabbia e quel dolore, avvisami. Ho fatto. Beh, adesso di al tuo maestro, ringrazia il tuo maestro e chiedigli di riempire con tutta la luce, tutto l'amore che lui ha verso di te, tutto quello spazio che era occupato da quei sentimenti negativi che gli hai appena consegnato. Guarda come si riempie tutto quello spazio di luce. Senti come quest'amore, questa energia e questa luce ti avvolge, ti riempie e ti senti leggera e felice. Sì. Come ti senti adesso? Bene. Bene. Adesso facciamo una prova, Chiara. Facciamo una prova. Voglio che tu rivivi un'altra volta quel momento in cui tua mamma, per ignoranza, ti sgridava e ti dava una sberla con le sue unghie lunghe e ti graffiava. Per ignoranza. Voglio che riguardi quelle scene e voglio che mi dici adesso cosa senti mentre rivivi quelle scene, adesso che sei piena di luce e ti sei liberata della rabbia e del dolore. Rivivi quella scena e dimmi cosa succede. Mi è indifferente. Bene, bene, finalmente ci siamo riusciti. Sei libera da questa rabbia, da questo dolore, da queste paure che hanno generato i mostri che stavano con te. Dipende tutto da te e dalla tua volontà. Bene. Adesso voglio che andiamo a fare un altro viaggio verso il ricordo o verso la causa
legata a un ricordo? Del perché tu stringi e strofini i denti, soprattutto durante la notte. Io prima ho detto, ti ho parlato della causa del mangiare le unghie e l'ho associata anche al bruxismo. Ho ripetuto le due cause, perché penso che facciano parte della stessa causa. Però adesso andiamo alla causa del bruxismo, dello stringere e strofinare i denti, per vedere se c'è un'altra causa. Cosa vedi, Chiara? Mio papà Tuo papà. Cosa sta facendo tuo papà? mi picchia. E tu quanti anni hai? Sono piccola. Quanti anni hai? No. Non- Vai a scuola? Sono in prima elementare. Oh, 5-6 anni. Che bello. Piccolino. E adesso? Perché papà ti sta picchiando? Perché la mamma gli ha detto che sono stata cattiva. Vai un po' più avanti e dimmi cosa succede adesso. Sono sono con la faccia rivolta contro il muro. Mi sto cercando di proteggere Perché? tra la seggiola e il muro. Hai la faccia appiccicata al muro? No, mi cerco di proteggere. Ho la faccia rivolta verso il muro, ma non tocca il muro. Cerco di farmi scudo con le mani. E dove sono le mani? Sulla testa? Sì, E tuo papà ti sta picchiando? sì, Come ti picchia? con le mani. Quante percosse ti dà? Tante, Dove? dappertutto. Tiene qualcosa in mano o è a No, mani? a mani nude. E tu cosa fai? Non vedo l'ora che finisca, mi fa male. Sono piena di lividi. E tu cosa fai per non sentire questo dolore, per cercare di resistere a questo dolore? Oltre a metterti le mani sulla testa. Mi contraggo tutta. Ti contrai tutta. Sono E guarda tutta la tua... rigida. Sei tutta rigida. Sì, Guarda la tua bocca. Dimmi se stringi forte i denti. no, dico basta. Basta. Vai avanti, questo ricordo. Vai avanti. Vivi. Basta. Piena. Aia, aia, aia. Basta. Aia. È necessario che tu riviva queste emozioni per scaricarle una volta e per sempre. Adesso dimmi cosa succede. Mi fa male dappertutto. E tuo papà? Si è fermato? Sì. E adesso cosa succede? Continuo a urlare. Continua a urlare e cosa ti urla? Cosa ti dice? Non lo so, non sento niente. Mi fischiano l'orecchie.
Vai un po' più avanti e dimmi cosa succede. Si ricavera via. E cosa succede adesso? Che sto lì sdraiata sul letto. Sei sola? Sì. Ti fa male qualche parte del corpo? Dappertutto. E cosa senti adesso? Mi sento sola. Ti senti sola. In questo momento, in questo successo, la tua mente è andata a cercare la causa del perché tu stringi e strofini i denti durante la notte, perché li tieni serrati, con molta forza. Voglio che tu mi dica se c'è stato un momento in cui l'hai fatto mentre tuo padre ti picchiava, prima o dopo o durante. C'è stato? Sì, Quando? diverse volte. Tante volte. Tutte le volte che lui ti picchiava? Sì. O lui o mi picchiava di più la mamma. E stringevi i denti per resistere al dolore? Per la rabbia. Dalla rabbia. Bene. Adesso voglio sapere una cosa, Chiara. Voglio sapere se è rimasta ancora un po' di rabbia dentro di te, rivolta verso tuo padre. No. Se l'è completamente portata via il tuo maestro? Sì. Bene. Quindi pensi che la causa del bruxismo e la causa del mangiare le unghie è andata già via in quella bolla di luce che hai consegnato al tuo maestro? Non lo so. Hai consegnato tutta la rabbia al tuo maestro verso le percosse dei tuoi genitori che hai ricevuto Sì. quando eri piccola. Bene, quindi anche la causa di questi due problemi è andata via, consegnata nelle mani del tuo maestro. Era rabbia, era un trauma che era rimasto con te tutti questi anni. E questa rabbia, questo dolore, questa paura hanno portato con te anche dei mostri che finalmente sono andati via, perché adesso non hai più paura, non hai più rabbia e non hai più né dolore né sofferenza. Il tuo cuore è libero, pieno di luce e d'amore. Sì. Adesso, Chiara, facciamo un altro viaggio. Adesso voglio che tu vada in una delle tue vite passate e voglio che tu vada in una vita in cui lo stesso spirito di tua figlia Laura è già stato con te. Ci sei? No. Cosa vedi? Niente. Vedi buio? Sì. Adesso voglio che tu guardi con gli occhi della tua anima negli occhi di tua figlia Laura. Cercala spiritualmente e guardala negli occhi. Sì. Dimmi se questo spirito lo riconosci, oltre la vita tua di Chiara, in questo tempo presente da dove io ti sto parlando. No. Dimmi se riconosci questo spirito
in un'altra dimensione spazio-temporale? No? No, vedo il cielo. Ok. Adesso guarda invece negli occhi di tua figlia Anna. Cercala e guarda negli occhi e dimmi se riconosci questo spirito, se ti accompagna da altre esperienze oltre la tua vita di Chiara. No. No, ok. Adesso, Chiara, piano piano ritorneremo al tempo presente e nello spazio in cui il tuo corpo e la tua mente stanno riposando. Tutto quello che per te fino adesso è stato un problema, anche minori, sono state dei concatenamenti che partivano dalle cause principali, dai problemi principali della tua vita. Il bruxismo e il mangiare le unghie, lo stringere i denti, strofinare i denti e il mangiare le unghie ossessivamente. Quindi tutta la parte più forte, più importante, più grande di te sembra ormai completamente riequilibrata, rilluminata, rinvigorita, energizzata, nuova, completamente nuova. Tutto il resto era una conseguenza, tutto il resto è già scomparso. Quindi adesso ritorneremo al presente, da dove ti sto parlando, e nello spazio dove il tuo corpo e la tua mente stanno riposando, con uno spirito nuovo. Adesso sei nuova. Hai lasciato tutti i tuoi mostri, tutti i tuoi traumi, indietro. Sono scomparsi, trasformati. L'energia si trasforma. Tu oggi hai trasformato quell'energia. Da nera in bianca, da sporca in pulita, da negativa a positiva. Adesso io conto da 1 a 5 e mentre conto da 1 a 5 tu piano piano rientri nel tuo corpo e nella tua mente, ritorni al tempo in cui io ti sto parlando e nello spazio dove il tuo corpo e la tua mente stanno riposando. 1, Non 2, voglio. devi ritornare, Chiara. Se vuoi ti lascio lì per un po' di tempo, ma fra poco dobbiamo ritornare al presente. Vuoi rimanere lì? Chiara, vuoi rimanere lì? Sì. Bene, io ti faccio rimanere lì tutto il tempo che vuoi, però ti avviso, questa volta, però, mi paghi il mio tempo. Per ogni minuto che tu rimarrai lì, mi paghi 100 euro. Quanti minuti vuoi rimanere lì? Neanche uno. Neanche uno. Bene, allora diciamo che il tempo che da ora, quando ti risvegli, te lo regalo. Quindi io conto da 1 a 5 e tu insieme a me ritorni al tempo presente. 1, 2, 3, 4, 5. Chiara, apri gli occhi, risvegliati e prenditi tutto il tuo tempo con calma per risvegliarti e rincorporarti. Vabbè, io stacco la comunicazione, o meglio la registrazione, ora parliamo un po'. Come ti senti, Chiara? Mi gira la testa.
È normale, se più di qualche secondo, minuto, ti rimetto in ipnosi e ti riempio un po' di energia, ti do un po' di energia, magari ti sarai scaricato. No, ma mi Già? riprendo. Beh, ci sei già, ok.